Bentornati a tutti su BMIC Electronics. Oggi ho qui sul banco un encoder, esattamente un encoder incrementale, marca Selet. Questo è la sigla del componente, ha una risoluzione di 500 ppr, impulsi per risoluzione, ha un'uscita EAP, quindi un push pull, e un'alimentazione 10-30 volt. Andiamo a vedere. Sì, difatti 10-30 volt con un albero a chiavetta, come possiamo vedere BZ, possiamo vedere qua. Troviamo, quindi lo andremo a collegare a PLC, troviamo il cavo blu negativo, cavo marrone da alimentazione 10 o 30 volt, quindi 24 volt. Abbiamo il canale A, canale B e canale Z, sarebbe il segnale Z, nero, bianco e rosso. Ok, adesso lo andiamo a collegare al PLC e abbiamo anche il screen case da collegare su un circuito di massa del quadro dove viene collegato. Quindi adesso lo andiamo a collegare al PLC e utilizziamo i contatori veloci HSC. Allora, ho collegato il nero che va all'ingresso di questo pulsante, quindi sull'ingresso I0.0, il bianco su I0.1 e ho collegato anche il rosso I0.2. Ho collegato il blu al negativo e il marrone ai più 24 volt dell'alimentazione. Ok, adesso il cavo schermato l'ho lasciato così, che non ci serve, e adesso andiamo su TIA Portal e andiamo a vedere come gestire tutto. Eccoci su TIA Portal, ho qui il mio PLC che è un 1212 ACDC relay. Facciamo proprietà e andiamo a abilitare le uscite HSC. Andiamo su impostazione, su properties, high speed counter HSC 1, facciamo enable, abilitiamo, tipo di conteggio lasciamo counting, singola fase mettiamo for all, quindi per 4, AB counter, andiamo giù, lasciamo tutto così e qua troviamo il clock generate I0.0 a 100 kHz e l'input address ID 1000.0. ok, attiviamo anche HSC2 così possiamo vedere l'asse Z, anche qua mettiamo for alt. Adesso troviamo gli ingressi, vediamo un po' se li trovo, ecco qua, input, channel 0, 1, 2, 3, 1, 2, 3, allora il 0 abbassiamo la velocità di lettura, lo mettiamo a 4 millisecondi sul channel 0, 4 millisecondi bastano, e anche sul terzo, così è sicuro che non perderemo nessun impulso del nostro encoder. Ok, allora facciamo compila e mandiamo sul PLC. Aspettate, c'è un errore. Dobbiamo configurare channel Z3, anche qua dobbiamo mettere 4 millisecondi. Vediamo un po' se adesso mi fa qualche errore.
solo protezione livello, ma non va bene lo stesso, e mandiamo su PLC. Connect. Intanto che si carica, il mio encoder ha 3 cavi, quindi su questo PLC che ha 6 ingressi HSC ne posso collegare solo 2. Se invece ne prendo un encoder ha solo 2 cavi, ne posso collegare 3. Ok, attendiamo che si carica. Ok, facciamo finish. Creiamo, allora facciamo encoder di tipo bool, no, facciamo di tipo real, e indirizzo ci mettiamo id 1000, che sarebbe l'ingresso dell'encoder. Andiamo nel main, aspettate che zoom un attimo così si vede meglio, ci mettiamo un move. Qua ci metto la lettura dell'encoder e lo andiamo a mettere in una variabile sempre di tipo word, quindi mettiamo qua, la chiamiamo lettura encoder, questa mettiamo md0, torniamo nel main, salviamo e compiliamo e mandiamo su PLC. Io non ho fatto altro che qua leggiamo l'encoder e memorizziamo il valore dell'encoder su un marker. Ok, intanto finisce. Ok, mettiamo gli occhialini, vediamo se funziona. Tutto verde. Provo a girare, effettivamente troviamo i valori che cambiano, però non è un formato che possiamo vedere, quindi clicchiamo sul destro, display format, posto di automatico mettiamo decimale, facciamo anche qui network, vabbè, lasciamo così, importante che leggiamo qua, quindi E500 ppr per 4 e 2000. Adesso a 2000 si dovrebbe accendere, troviamo anche l'asse Z. Comunque adesso con il comando move memorizziamo il valore dell'encoder su questa variabile md0 lettura encoder. Funziona perfettamente. Adesso andiamo a mettere un blocco per leggere l'encoder che troviamo in istruzioni, tecnologia, CTHR, l'HSC. Lo mettiamo nel Nectar 2, lasciamo il data block che ci dà e qua andiamo a inserire su HSC ingresso del nostro encoder HSC1. Qua riusciamo a leggere il nostro encoder, CV lo resetta. Qua ci andiamo a mettere l'ingresso, non so se riesco a mettere così, ok, ci andiamo a mettere l'ingresso del filo rosso dell'encoder, che è l'asse Z che sarebbe il reset, cioè che compie il suo giro, quindi è sull'ingresso 3, quindi ci mettiamo i 0.2. Quindi quando arriva su I0.2, quando arriva il segnale, resetta il PLC, resetta l'encoder, riparte da 0. Allora proviamo, compiliamo e mandiamo su PLC.
Ok, mettiamo gli occhialini. Ecco qua. Allora adesso giro, guardiamo qua, 349, se abbasso, come vede parte da 0, adesso se arrivo a 2000 dovrebbe ricominciare da 0, infatti riparte da 0. C'è un attimo qua sul tag 1, facciamo così, lo nominiamo, che resetta l'encoder. Rinominiamo reset, usiamo reset, giro default table global input, ok, resetta il giro. Andiamo a calcolare anche l'angolo. Allora, prima cosa convertiamo il valore, facciamo conv, convertiamo l'encoder con double unit in un real, mettiamo md4, lo rinominiamo encoder real, ok, date che zoom metto a 120 si vede meglio, e qua andiamo a calcolare l'angolo, che si fa il valore dell'encoder diviso 2000 per 360. Allora qua ci mettiamo la divisione e qua andiamo a mettere la moltiplicazione. La moltiplicazione, mettiamo il valore dell'encoder diviso 2000, che è 500 per 4, quindi 2000. Qua ci mettiamo un valore medio, rinominiamo valore medio, poi riprendiamo il valore medio e lo moltiplichiamo per 360 gradi, e qua mettiamo md12, rinominiamo angolo. Ok, vediamo se funziona. Dovremmo avere un angolo da 0 a 360 gradi con il movimento dell'encoder. Mettiamo gli occhialini. Ok, angolo, guardiamo l'angolo. Se io adesso metto a 0, sposto 10 gradi, 30 gradi, 70, 90, 100 fino a 360, poi dovrebbe ripartire da 0. Vediamo un po'. Se arriva a 360, e 60, arriva a 0, quindi funziona, calcola perfettamente l'angolo. Scriviamo qua angolo. Facciamo un altro esempio, andiamo a prendere l'istruzione, la facciamo così, mettiamo, che non mi ricordo dove sta, facciamo in range, facciamo accendere un LED compreso tra 100 e 200 gradi, quindi andiamo a mettere l'angolo, mettiamo 100 e 200, fa 100 e 200, se l'angolo si trova fra 100 e 200 gradi
attiviamo un'uscita, ma attivo l'uscita sul PLC Q0.0. ci metto pure l'uscita M0.0, lo rinomino in LED HMI. Ok, compiliamo, mandiamo, già si è acceso il LED. Mettiamo gli occhialini, quindi l'angolo è compreso fra 100 e 200 gradi, infatti sta a 126. Se io abbasso, spegne, a 100 gradi si accende, a 100 e 200, superato i 200 si spegne. Adesso non vi faccio vedere il LED, ma si accende. Qua abbiamo il LED fisico, l'uscita fisica Q0.0, che è il LED HMI, che dopo andremo a mettere sul pannello. Andiamo a calcolare anche lo spostamento lineare. Allora, per fare questo dobbiamo disabilitare il reset. Allora, ci mettiamo un contatto aperto, ci mettiamo un marker M0.2, giusto per aprire il contatto, quindi il nostro encoder non si resetterà mai. E andiamo qua a trovare la sezione lineare. Allora, per prima cosa dobbiamo fare la moltiplicazione. Andiamo a moltiplicare 3, 14 e 16, che è il pi greco, mettiamo real, per il diametro, che è 1 centimetro, e andiamo a trovare la circonferenza. Mettiamo MD20, rinominiamo circonferenza. Con questa moltiplicazione quindi troviamo il valore della circonferenza. Facciamo una divisione, andiamo a dividere la circonferenza diviso i numeri dei giri, che sono 500, ma è moltiplicato per 4, quindi troviamo 2000. E qua mettiamo MD, mettiamo 24 e lo andiamo a chiamare impulsi. Mettiamo millimetri, change. Mo metto qua, si vede meglio. E infine mettiamo moltiplicazione. Andiamo a moltiplicare gli impulsi per il valore dell'encoder. L'encoder andiamo a prendere MD qua, encoder real. E andiamo a memorizzare in MD28 in lunghezza. Ok, allora proviamo e vediamo se funziona. Questo, ripeto, è per calcolare la lunghezza lineare. Mettiamo gli occhialini. Ok, qua troviamo la lunghezza di 1 centimetro e mezzo. Tutto il giro a 2000 dovrebbe essere 3,14, 3 centimetri e 14. Infatti, se portiamo intorno a 2000 MD4 troviamo 3,14.
Quindi se vogliamo andare fino a 10 centimetri, ecco qua, 10 cm dobbiamo fare girare l'encoder 6400 impulsi. Calcola che questo è molto preciso. Ok, adesso impostiamo anche un'interfaccia HDMI, così possiamo vedere meglio tutti i valori. Aggiungiamo qua New Device, facciamo PC System, mettiamo Semantic WinCC RT Advance. Ok, aggiungiamo il nostro scheda di rete, mettiamo a network, mettiamo l'occhietto, colleghiamo, ci ha assegnato l'IP, creiamo la connessione. Ok, adesso andiamo sull'HDMI, screen, facciamo un nuovo schermo e mettiamoci qualche valore. Allora, nel main ci andiamo a mettere per prima cosa lettura encoder, screen, mettiamo un I/O, mettiamolo qui, impostiamo, allora no full screen, mettiamo un 800x600 così si vede meglio. Ok, mettiamolo più al centro e ci mettiamo lettura encoder, PLC tag, lettura encoder, mettiamo solo un output, mettiamo decimale 3 da 6 cifre, riduciamo un po' così, e ci scriviamo lettura encoder. Ok, così abbiamo le letture encoder. Prima di continuare, intanto salviamo il progetto, andiamo a vedere se funziona, se comunica. Mandiamo il nostro runtime qua e difatti troviamo la lettura dell'encoder. Io adesso sto girando, lo sto riportando a 0. Ok, funziona. Dobbiamo allargare un attimo, chiudiamo, che escono, facciamo così. Ok, allora qua abbiamo la lettura encoder, poi torniamo nel main, che possiamo mettere l'angolo, il valore dell'angolo, torniamo nelle screen, mettiamolo sulla sinistra, lettura encoder, qua scriviamo, anzi no, facciamo così, copia, incolla, properties, mettiamo angolo, così troviamo già impostato, scriviamo angolo, questo è il valore dell'angolo. Possiamo mettere anche
questo qua ci mettiamo anche qui l'angolo da 0 a 360 gradi per sapere i valori. Ingrandiamo. Così si vede meglio. Si sovrappone i numeri così, così, così. Occupa quasi tutto lo schermo, non va bene, fa niente. Così sappiamo esattamente a che angolo si trova. Mandiamo in esecuzione e vediamo. Vediamo un po' se funziona. 21 gradi. Sì, funziona. 100 gradi, 200 gradi, fino all'angolo giro 360 gradi. Ok, torniamo nel main. Abbiamo aggiunto, cioè abbiamo anche qua il valore, il range 100 e 200 che fa accendere le LED HMI M0.0 e anche qua torniamo alla schermata e aggiungiamo una pilot light mettiamo uno verde, mettiamolo qua, properties, e aggiungiamo LED HMI che quando il valore è compreso fra 100 valore compreso 100 200 si accende il LED. Ok, mandiamo. Il LED è acceso perché è 141. Andiamo sotto accendo, si spegne. Sopra 200 spegne, sotto 200 si riaccende e anche sul PLC si è uscita Q00, Q0.0 si è acceso. Chiudiamo, spegniamo il LED. Ok, qua visto che la sincronizzazione è un po' lenta, andiamo a vedere i tag sull'HMI e impostiamo, a posto dell'acquisizione di un secondo, spostiamo a 100 millisecondi, così da avere una risposta più veloce sullo schermo. Andiamo un po'. Aspettiamo che cominci a comunicare. Ecco qua. E difatti troviamo una precisione maggiore. Abbiamo un errore alla lettura encoder, escono dei cancelletti. Andiamo a rivedere, andiamo a mettere, a posto di lettura encoder, andiamo a mettere encoder real. Quindi torniamo screen, proprietà, encoder real, adesso mettiamo 5 cifre e proviamo se va. Funziona.
quindi voleva un valore reale. L'angolo 360 gradi, fa 0, fa 200 e 100, si accende il LED e portiamolo a 0. Quindi qua possiamo aggiustare e ci mettiamo solo output. Poi che abbiamo ancora? Abbiamo angolo, lunghezza lineare, quindi la lunghezza. Ok, andiamo in screen e mettiamo, facciamo copia, incolla e ci mettiamo lunghezza. Andiamo in esecuzione e vediamo se funziona. Lettura encoder, angolo, aspettiamo che comunica. Ok, quindi abbiamo lunghezza 0, 1, 2 cm, 3 cm, infatti 360 gradi in un giro è 3,14 e possiamo continuare fino a portarlo a 10 centimetri. Aggiungiamo un'ultima cosa, allora portiamo un nastro, vediamo un po' se lo trovo, dovrebbe stare qua, eccolo qua. Ingrandiamo un nastro trasportatore e ci mettiamo qualcosa sopra. Allora vediamo un po', dobbiamo trovare food, infrastrutture, industrie, food, eccolo qua. Ci mettiamo una bottiglia, eccola qua. Ci andiamo a mettere scriviamo qua 0 centimetri, qua 13 centimetri. Andiamo, anzi no, prima di dobbiamo andare nel main, prima di collocare una variabile dobbiamo convertire la lunghezza in int. Facciamo conv e convertiamo il valore lunghezza real in un double in e ci scriviamo md32, rinominiamo in lunghezza decimali. Ok, torniamo nello screen, clicchiamo con destro properties e troviamo lunghezza HMI e qua mettiamo da 0 a 13, quindi avremo 13 scatti, quindi uno ogni centimetro per arrivare a 13 centimetri. Allora nel main compiliamo e mandiamo su PLC. Vediamo se funziona. Torniamo alla schermata, facciamo runtime, invalid PLC, lunghezza, ok, compiliamo, mandiamo, allarghiamo,
proviamo a girare l'encoder e vediamo se la bottiglia si sposta. Si sposta. Io sto girando l'encoder, lunghezza 7, 8, fino ad arrivare a 13, 12, 13 centimetri. Sì, posso continuare a girare, ma giusto per farvi vedere il movimento. 13 centimetri, abbiamo 13 scatti, uno ogni centimetro che abbiamo messo. Riportiamo a 0 la bottiglia. Ok, per questo video è uscito abbastanza lungo, è tutto. Vi ricordo di iscrivervi al canale, di lasciare un like e ci vediamo alla prossima.